5, 4, 3, 2, 1, via, 300, al muro, destra media, attenzione, 50, destra più lunga chiude, per sinistra media lunga chiude, 50 su dosso, alla ringhiera destra più più, 30, destra più lunga lunga chiude, 20, tornante destro su bivio, 100, al palo sinistra media, 100, al palo destra media lunga, attenzione, 30, sinistra più più, 100, al bivio destra media, attenzione, 50, destra più più, per sinistra più più, 50, destra più 100, al dosso 30, sinistra media, attenzione, per destra più lunga lunga chiude il muro, sinistra più più, 50, sinistra più più, per destra più più, 100, al cartello sinistra più più 100, al rail sinistra più occhio all'avvallamento, 50, tornante sinistra più, 20, bravissimo, 200, tornante destro, 200, no 100 dai, tornante sinistra, per tornante destro, 100, tornante sinistra, occhio salta, per tornante destro largo, 50, destra più più, 50, al cartello sinistra più più, 100, al dosso, stai a sinistra, destra media chiude, molta attenzione a sinistra, destra più più, per sinistra più più, 50, alla ringhiera destra media lunga salta e occhio, 50, sinistra media, per sinistra più, per destra media, attenzione, per sinistra media, attenzione, 30, destra media lunga tonda, attenzione, 30, destra più, per sinistra media tonda, attenzione, per sinistra media lunga tonda, attenzione, 50, destra più lunga lunga, chiude la ringhiera, 50, sinistra più più, 50, sinistra più, 30, sinistra media lunga, attenzione, 50, sinistra più, più, per destra più più, per sinistra più più, 100, sinistra media tonda, attenzione, per destra media, per sinistra media tonda, 100, destra più lunga lunga, 100, col dosso in mezzo, occhio, sinistra media, attenzione, 30, destra più più, per sinistra media, molta attenzione, per destra media, attenzione, per sinistra media, per sinistra media lunga, chiude, 50, sinistra più, 50, destra media, in sinistra media lunga, tonda, attenzione, 50, destra media, attenzione, 30, sinistra più lunga lunga, chiude alla casa, 30, sinistra più lunga, subibio, chiude il cartello, 30, destra più, 30, destra media, per sinistra più più, per sinistra media, attenzione, per sinistra media tonda, 20, sinistra media, attenzione, per sinistra più più lunga, chiude al muro, destra più più lunga, per sinistra media, 30, sinistra più più, 50, destra più più lunga, per sinistra più più, 200, destra più più, 100, sinistra più più, per destra media, attenzione, in, tornante sinistro, 30, destra più più, 50, sinistra più più, 100, sinistra più, in, destra media, attenzione, 30, destra più lunga, 30, sinistra media, 100, sinistra più più, per sinistra più lunga, 30, tornante sinistro, devo mettere un più più su quella sinistra, lì, eh, 100, tornante destro, 300, al cartello blu, al cartello blu, tornante sinistro largo, 50, sinistra più più lunga, in, tornante destro, 100, dai tranquillo che va benissimo, sinistra più più, 100, sudosso, alla zebra, tornante sinistro largo, sinistra più lunga, in, tornante destro largo, 100, destra più più, per sinistra più più, 500, tutto sudosso, al cartello, chicane, stai a sinistra, al blu, 200, sinistra media, stai a destra, subibio, attenzione, per sinistra media, 20, destra media, salto, attenzione, 30, destra media, attenzione, per sinistra più più, sudosso, destra più più, 50, chicane, destra media, attenzione, 100, destra più più, 50, alla zebra, destra più, per sinistra più più, 100, stai a sinistra le chicane, al 12, destra più più, 50, al 12, destra più più, 50, tornante sinistro, dai, destra più lunga chiude, 100, tornante destro, per sinistra più lunga lunga chiude, 30, tornante sinistro, per destra più lunga, 30, tornante destro, 20, destra in, tornante sinistro, per destra più più lunga, 50, sinistra più, per destra più lunga, chiude alla casa, 20, tornante destro, per sinistra più lunga, tonda, per destra media, tonda, per sinistra media, 20, tornante sinistro, destra più lunga, 100, sinistra più lunga, per sinistra più lunga, in, tornante destro, subito sinistra più più, 50, sinistra più lunga, lunga, chiude, 30, tornante sinistro, destra più lunga, lunga, per sinistra più più, lunga, lunga, 30, tornante destro, sinistra più più, 30, sinistra media, tonda, attenzione, 30, destra più più lunga, in, tornante sinistro, destra più lunga lunga, 100, alla zebra, sinistra, in, tornante destro, sinistra più più, 50, tornante sinistro, bravissimo, bravo, 9, 53, 6, grazie a tutti.